Le immagini dei prati dell'Alta Padovana rovinati dalla pioggia di questi giorni parlano chiaro, appiattiti e zuppi d'acqua. Il tempo, fuori dal comune di questo periodo, continua a segnare le campagne. I fiumi sono ingrossati, i laghi pure. L'anomalia climatica, ricorda Coldiretti, ha colpito in un momento particolarmente delicato per l'agricoltura, con le semine, le verdure e gli ortaggi in campo e le piante che iniziano a fare i primi frutti. In Veneto si registrano ritardi vegetativi, sospensioni delle fasi operative agronomiche e si rilevano segnalazioni un po' ovunque di problemi alle colture a causa del maltempo. Una delle situazioni più a rischio, secondo la Coldiretti, è quella dei prati dell'Alta Padovana, del fieno maggengo, risultato del primo sfalcio dei prati in programma solitamente da fine aprile fino a metà maggio ed essiccato successivamente al sole. Quest'anno, con le continue piogge, il raccolto è andato perso e quel che si potrà salvare non sarà certo di qualità. Gran parte delle aziende, secondo il calendario normale, procedono poi con la semina del mais, ma anche in questo caso le difficoltà sono all'ordine del giorno. L'eccezionalità degli eventi atmosferici, ammette Coldiretti Padova, è oramai la norma, tanto da aver condizionato nell'ultimo decennio la redditività del settore agricolo, con perdite dovute a calamità naturali che hanno assunto un carattere ricorrente ma imprevedibile.